Ciao ragazzi, benvenuti in un nuovo video, io sono Leon, sono qua con mio fratello e oggi vi faremo imparare i colori con il pongo blu blu black nero green verde viola yellow yellow white bianco brown ballone red rosso orange arancione pink rosa come si dice azzurro? blu blu rosso, rosso, incannate il santo nel fosso giallo, giallo, angallo che va a cavallo blu blu la barba che subito blu blu la barba che subito extraordinarily Arancio, arancio, è il mio cappello e te lancio Verde, verde, la parola nel bosco si perde Ma, mallone, mallone, vestito in mago ciuccione Nela, nela, la nuvola quando è sera Bianco, bianco, è un cigno un po' stanco Bianco, bianco, è un cigno un po' stanco Bambini, bambine, signore, signori Venite a giocare con tutti i colori Adesso giochiamo con i colori Viola, viola Peccato che è un po' sola Viola, viola, peccato che è sola Qualche formina con il pongo Blu Giallo Yellow Orange Yellow Green Red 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.